Felice, contento, se l'aspettava? Beh, insomma, che sono felice sicuramente, non solo per me, ma per la mia famiglia e per tutti quelli che mi hanno collaborato, i volontari che hanno perso notti, lavori e quant'altro. E che me l'aspettassi qualcosa sentivo nell'aria perché andando a incontrare la gente, facendo riunioni popolari, insomma, c'era un entusiasmo, c'era un qualcosa che bolliva sotto che mi diceva forse che c'era un consenso. Poi in queste dimensioni, ecco, dire che ero sicuro, assolutamente no. Che fosse un buon risultato, sì, che superavamo il 3%, ne ero quasi sicuro. Lei ha detto che è stata un'impresa, perché? Perché noi prima ci siamo costruiti così da soli. Abbiamo battuto il Veneto prima di decidere di partire, poi siamo partiti, abbiamo raccolto le firme, che non è stata una cosa così scontata, che non so quanti faranno in futuro, tenendo conto appunto che non avevamo struttura organizzativa. Raccolte le firme, anche la corsa in mezzo alla popolazione per incontrarla, per spiegare, non avendo risorse da spendere in maniera importante per la pubblicità, per insomma, certi occupare spazi di altro genere e anche con una certa limitatezza di presenze insomma, da qualche parte su qualche stampa, però insomma, il risultato è un'impresa, insomma, credo che è una giornata storica. Quanto può pesare il suo popolo deluso, volontari, cittadini, insoddisfatti, sul risultato finale? Può davvero trasformare il movimento in una forza stabile in regione? Ma se saremo coerenti con quello che abbiamo predicato, quello che è stato il mio passato, perché tutto sommato anche la mia coerenza sia da sindaco che da medico ho visto che è stato un valore apprezzato. Dovremo continuare su questa strada, ci organizzeremo, vedremo, poi ci sono i difetti di crescita nel tempo, ma chiaro che non verremo meno a quello che è stato l'imprimatur che ci hanno dato i cittadini, cioè rappresentare veramente le istanze del popolo e d'altronde l'astensionismo dimostra che i partiti tradizionali non interpretano più quello che pensa la gente. Ora che lei è stato eletto consigliere regionale, quali delle sue proposte, sanità, autonomia, Guardia Civile Veneta, ha maggiori probabilità di essere ascoltata o realizzata? Ma io credo che sulla sanità sarà necessario fare una riflessione profonda perché è la cosa principale, l'hanno toccata tutti, anche quelli che hanno governato, dicevano che la sanità... Quindi questa è un'esigenza della gente, di pari passo con l'autonomia che sono le risorse, parliamoci, è inutile parlare di competenze, ci vogliono le risorse, la prima autonomia che abbiamo è la sanità, dobbiamo portare a casa delle risorse maggiori, poco ma sicuro, facendo di tutto anche in maniera ad oltranza, con tutto quello che significa, per portarle a casa. A chi vuole dedicare questa vittoria? Beh, alla mia famiglia prima di tutto, ai miei collaboratori, ai cittadini che hanno creduto in noi e a Patrizia Brensà, una delle socie